Mattias, che stai guardando? Non guardo nessuno, sono nervoso, mi avete contagiato. Perché non iniziate subito le prove? Non vedo l'ora di sentirti. Allora, me la dedichi una canzone, Angioletto? Certo, quella che vuoi. Davvero? Quale vorresti? Non lo so. E no, è meglio che non ti dedichi niente, perché non credo che alla tua ragazza farebbe piacere. Ah. Che faccia? È successo qualcosa a casa? Cosa? Pronto? È successo qualcosa a casa? No, niente, perché? Non so, hai una faccia. Hai discusso con Federico, per caso? No, affatto. Se avessi discusso con lui non sarei qui. Ciao, come stai? Adesso che sei qui in paradiso... Ciao, mia regina, come stai? Potresti non ostentarlo troppo? Che cosa? Ma come? Ci siamo lasciati da poco e già stai con un altro. Mi hai detto che non ti dispiaceva. E tu hai detto che non ti piaceva. Ragazzi, potete smettere di parlare e venire a provare? Se non vi dispiace. Non è possibile. Non è possibile. Non ci posso credere. Pronto? Sì, sono Federico, signora. Sì. Come? Che cosa dice? No, aspetti un attimo. Io avevo capito che Maya sarebbe rimasta con sua figlia Valentina a dormire a casa vostra. No, no, lei non si preoccupi, perché io chiarirò questo malinteso. La chiamerò dopo, buonasera. Dove sei, Franco? Eh? No, pensavo ai ragazzi. Poverini, mi sembrano un po' giù di corda. Ragazzi, perché non ci diamo da fare e proviamo sul serio? Beh, non è semplice di prendere le forze dopo la buca che ci hanno dato i Mambrou. Siamo degli idioti, era chiaro che non sarebbero venuti. Loro sono delle stare e noi non siamo nessuno. No, si sbagliate, verranno sicuramente a vederci, solo che è ancora un po' presto. Beh, non importa, se vengono bene, se no fa lo stesso, proviamo come sempre. Forza, andate avanti, noi altrimenti che siamo venuti a fare? Ha ragione, Mattias. Perché non proviamoci? Proviamo la canzone nuova? Ottima idea! Eccola, tenetemi. Vediamo. Vai faccia, parti! Arriva! Solo vos, con un tibio abrazo vas marcando el paso de este juego de a dos. La razón, no importa demasiado si estás a mi lado dándome tu amor. Escuché tic tac, tic tac, tic tac, tic tac, tierna ccat, Benny. How do you sin tic tac, tic tac, locus de tic tac, hipstein? Mi corazon che si muere Por tenerte a voi Por tenerte a voi Desde la ventana brilla para mi Y es tu amor Muy dulce y diferente Siempre dice que si Tic tac, tic tac, dulce tic tac Cuento los segundos que faltan para verte Tic tac, tic tac, dulce tic tac Ve, speriamo che non sia quello che penso Por tenerte a voi Por tenerte a voi Si tuviera che sperare Io se che non mi va a importare Si escucho il tic tac, tic tac, tic tac Cuento los segundos que faltan para verte Tic tac, tic tac Dulce tic tac Y es mi corazon che si muere Por tenerte a voi Por tenerte a voi Tic tac, tic tac, tic tac Tic tac, tic tac Flora è romantica Come i Teen Angels Ti amo Con Flora ti diverti Balliamo Balliamo Ma perché? Con i Teen Angels no E poi amano la musica Proprio come Flora Flora è su Cartoon Network E i Teen Angels anche Dall'unedì al venerdì Alle 13.40 non perdere Flora 2 E alle 14.30 i Teen Angels Su Cartoon Network